Ci sono aggiornamenti riguardo gli slot? Assolutamente sì, su Farming Simulator 22 adesso gli slot su PlayStation 4 e su Xbox One sono 2749 invece di 1299 come su Farming Simulator 19. Su PlayStation 5 qui invece abbiamo tre volte tanto gli slot, infatti sono 5155. La cosa vale anche per Xbox One Serie X. Bello vero? Adesso abbiamo praticamente tanti veicoli da poter acquistare anche su console. Fatemelo sapere qui nei commenti cosa ne pensate.